di dante alighieri la divina commedia voce di lorenzo pieri purgatorio canto sedicesimo buio d'inferno e di notte privata d'ogni pianeto sotto pover cielo quant'esser può di nuvol tenebrata non fece al viso mio si grosso velo come quel fummo chi vi ci coperse né a sentir di così aspro pelo che l'occhio stare aperto non sofferse onde la scorta mia saputa e fida mi s'accostò e l'omero mofferse siccome cieco va dietro a sua guida per non smarrirsi e per non dar di cozzo in cosa che il molesti o forse ancida mandava io per l'aere amaro e sozzo ascoltando il mio duca che diceva pur guarda che da me tu non sia mozzo io sentia voci e ciascuna pareva pregar per pace e per misericordia l'agnel di dio che le peccata leva pur agnus dei eran le loro essordia una parola in tutte era e un modo si che parea tra esse ogni concordia quei son spiriti maestro chiodo dissio ed egli a me tu vero apprendi e di racundia van solvendo il nodo or tu chissè che il nostro fummo fendi e di noi parli pur come se tue partissi ancor lo tempo per calendi così per una voce detto fue onde il maestro mio disse rispondi e domanda se quinci si va sue e io o creatura che ti mondi per tornar bella a colui che ti fece maraviglia udirai se mi secondi io ti seguiterò quanto mi lece rispose e se veder fummo non lascia l'udir ci terrà giunti in quella vece allora incominciai con quella fascia che la morte dissolve men vosso uso e venni qui per l'infernale ambascia e se dio ma in sua grazia rinchiuso tanto che vuol chi veggia la sua corte per modo tutto fuor del moderno uso non mi celare che fosti anzi la morte ma dilmi e dimmi si va bene al varco e tue parole fier le nostre scorte lombardo fui e fu chiamato marco del mondo seppi e quel valore amai al quale a or ciascun disteso l'arco per montar su dirittamente vai così rispose e soggiunse i ti prego che per me prieghi quando su sarai e io a lui per fede mi ti lego di far ciò che mi chiedi ma io scoppio dentro ad un dubbio si io non me ne spiego prima era scempio e ora è fatto doppio nella sentenza tua che mi fa certo qui e altrove quello ovvio l'accoppio lo mondo è ben così tutto diserto d'ogni e virtute come tu mi sonne ed in malizia gravido e coverto ma priego che ma dite la cagione si chi la veggia e chi la mostri altrui che nel cielo uno e un qua giù la pone alto sospir che duolo strinse in cui mise fuor prima e poi cominciò frate lo mondo è cieco e tu vien ben da lui voi che vivete ogni cagione recate pur suso al cielo pur come se tutto movesse seco di necessitate se così fosse in voi fora distrutto libero arbitrio e non fora giustizia per ben letizia e per male aver lutto lo cielo i vostri movimenti inizia non dico tutti ma posto chi il dica lume veddato a bene e a malizia e libero voler che se fatica nelle prime battaglie col ciel dura poi vince tutto se ben si in notrica a maggior forza e a miglior natura liberi soggiacete e quella cria la mente in voi che il ciel non ha in sua cura però se il mondo presente disvia in voi è l'accagione in voi si cheggia e io te ne sarò or vera spia esce di mano a lui che la vagheggia prima che sia a guisa di fanciulla che piangendo e ridendo pargoleggia l'anima semplicetta che sa nulla salvo che mossa da lieto fattore volontier torna a ciò che la trastulla di picciol bene in pria sente sapore quivi si inganna e dietro ad esso corre se guida o fren non torce suo amore onde convenne legge per fren porre convenne rege aver che discernesse della vera cittade al men la torre le leggi son ma chi pon mano ad esse nullo però che il pastor che procede rugumar può ma non ha lunghe fesse perché la gente che sua guida vede pura quel ben fedire ondella e ghiotta di quel si pace e più oltre non chiede ben puoi veder che la mala condotta è l'accagione che il mondo ha fatto reo e non natura che in voi sia corrotta soleva roma che il buon mondo feo due soli aver che l'una e l'altra strada faceam vedere e del mondo e di deo l'un l'altro ha spento ed è giunta la spada col pasturale e l'un con l'altro insieme per viva forza mal convien che vada però che giunti l'un l'altro non teme se non mi credi pon mente alla spiga con erba si conosce per lo seme in sul paese cadice e po riga solea valore e cortesia trovarsi prima che federigo avesse briga or può sicuramente indi passarsi per qualunque lasciasse per vergogna di ragionar coi buoni o d'appressarsi ben ventre vecchi ancora in cui rampogna l'antica età alla nova e par l'ortardo che dio a miglior vita li ripogna currado da palazzo e il buon gerardo e guido da castel che mei si noma francescamente il semplice lombardo di oggi mai che la chiesa di roma per confondere in sé e due reggimenti cade nel fango e se brutta e la soma o marco mio dissio bene argomenti e or discerno perché dal retaggio li figli di levi furono essenti ma qual gerardo è quel che tu per saggio di che rimaso della gente spenta in rimprovero del secol selvaggio o tuo parlar mi inganna o el mi tenta rispose a me che parlando mi tosco par che del buon gerardo nulla senta peraltro sopranome io non conosco s'io non togliessi da sua figlia gaia dio sia con voi che più non vegno vosco vedi l'albor che per lo fummo raia già biancheggiare e me convien partirmi l'angelo è ivi prima ch'io li paia così tornò e più non volle udirmi